Sgobre le prova come l'imperato di Amazenut E tutti dietro aditori C'è un affare nuovo, grosso. Sono una montagna di soldi, non l'avete mai visti. Ce lo posso fare vedere. A Roma arriva una fabbrica dei soldi che si chiama Giubileo. E chi ci mette le mani sopra diventa ricco sfondato. Noi siamo anche a Pezzo, a Roma Nord. Ci avevamo bisogno di loro. Quello gli ha puntato una pistola alla testa, che devo fare? Spadino mi ha dato un sacco di cose buone. Per prima cosa mi ha dato rispetto. E poi mi ha dato il potere. Ti pare poco a te. Quanto sei bella. I nuovi re di Roma! Le cose sono cambiate, ma comandavano. Se è io che decide chi si serve e chi no. Io non voglio più niente da sempre. Io non voglio più niente da sempre. Io non voglio più niente da sempre! Roma non si governa con le carte e manco con le pistole Roma si governa col potere e voi non ce l'avete Grazie per la visione